Il primo significativo lotto di lavori per il restauro conservativo interno della chiesa cattedrale di Nostra Signora dell'Orto a Chiavari riguarderà la cupola. Già entro la fine di gennaio la ditta Gerso, che si occupa dell'intervento, è in grado di allestire la suggestiva impalcatura che si leverà sino a 40 metri di altezza. Dapprima verrà montata un'impalcatura, un sistema di ponteggio a piramide fino appunto a coprire tutta la superficie della cupola, che durerà circa un mese, ragionevolmente nel mese di febbraio, e poi partirà il lavoro vero e proprio di restauro, di recupero artistico della cupola, quindi presumiamo che questo primo lotto di intervento dovrebbe concludersi entro il fine dell'anno. Ecco. La cupola, danneggiata da un incendio ricostruita nell'Ottocento, porta i segni degli anni e delle infiltrazioni di umidità. L'intervento sarà sostanzialmente un intervento di bonifica e di consolidamento, pulitura e di ripristino di quello che è l'apparato decorativo, affinché possa non essere soggetto a fenomeni di distacco, di degrado e di disgregazione, come potrebbe esserlo nel momento in cui l'umidità continua la sua azione. Complessivamente sono 5 lotti di intervento in messa a progetto per un importo totale di 3,5 milioni di euro circa. La partenza del primo lotto di lavori è stata resa possibile grazie ad una donazione importante. Il costo di questo intervento è di 440-50 IVA compresa, che cifra che è stata erogata dal Cavaliere Arvedi. Ha voluto farci questo dono e noi di questo lo ringraziamo tantissimo. Nel periodo di installazione delle impalcature la cattedrale resterà chiusa dal lunedì al venerdì. Per i fedeli tuttavia verrà offerta la possibilità di preghiera e di celebrazione dei sacramenti. In alternativa, come possibilità di offerta di spazio di preghiera, viene proposta la cappella del seminario che è accanto alla chiesa cattedrale.